Devo dire una cosa molto importante Mi vuoi sposare? Allora per me scusate L'anello anche va bene Però per me è no Vabbè dai Ma stai scherzando? Cioè madrimonio? Sono solo 5 anni che stiamo insieme E' pochissimo Ma che devo davvero? E poi il matrimonio è passato da moda Sì Cioè mi sto dicendo che ci sposeremo Io quindi avrò col vestito bello da cenerentra E poi io mi sposerò con la carrozza Mi faremo un viaggio di nozze Mungo un mese Da tutti i bambini Sì Aspetta mo le frizzò un attimo Frizz Aspetta mo le chiamo un attimo il tuo commerci者 Sei pronto? Buonasera Senta voglio sapere il 7.30 del mio fidanzato E sa com'è, mi ha appena chiesto di sposarlo E se non supero una determinata soglia non posso aggiuntare E sa com'è, c'è crisi